Vai bro Unitevi e fate come i rengo Pilli blocca quando Giorgia Non vuole farti assaggiare Anche io sono italiano Con Salvini capitano Pilli scrive a tutte le rai Se in quel culo grosso Ma poi vedi 0-9 nella bio E quindi blocco Culo grosso come torta Mi mangio una fetta Dalla fetta all'Italia A calci nel di dietro Va bene finiamo così Allora quindi Spiegandolo per chi si stesse collegando ora Quella voce lì Allora tu hai creato il beat Sì sì allora Adesso ti racconto come è nata un po' l'idea Vai Allora ero insieme a un mio amico Che eravamo al bar È una hit comunque Grazie Cazzo che grande E abbiamo pensato di fare qualcosa di un po' diverso E ci è venuto in mente di fare qualcosa di Tra virgolette politico diciamo Ma che poi Ma quella base lì Sì Perché ce l'abbiamo tutti in testa? Perché è una roba italiana La tarantella napoletana Ah sì certo La tarantella esatto Ok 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 Perché diciamo che Questa canzone Bello figo vuole dire di essere italiano E quindi sta rappando sopra La tarantella napoletana Rappando ragazzi Bello figo Rappando Ok Sta emettendo suoni Sopra la tarantella Ok E quindi tu hai fatto la parte rappata Perché la voce raga Ripeto Non è quella di Bello figo modificato Che è quella di Tio modificata Con il suono di Bello figo Quindi Quindi tu hai registrato la clip Dove cantavi come se fossi Bello figo Tramite i tuoi vari programmi Hai convertito la tua voce In quella di Bello figo E l'hai buttata sopra il beat Fammi